Se vivi in una zona rumorosa e ti sei mai chiesto se puoi ottenere un risarcimento dal comune per i danni causati da rumori e molestie, questo video è per te. Da recenti sentenze, come quella storica avvenuta a Milano, la responsabilità dei comuni nei confronti dei cittadini disturbati dalla movida è diventata un tema centrale. Scopri i tuoi diritti e come proteggerli. Resta con noi fino alla fine. Iscriviti ora al canale Business Online per essere sempre aggiornato sulle ultime novità su diritti, lavoro e risarcimenti. Clicca sulla campanella per ricevere tutte le notifiche ed essere il primo a conoscere i nuovi video. Negli ultimi anni, molte città italiane sono state oggetto di cause civili e amministrative per il superamento dei limiti di rumore, in particolare nelle zone della movida notturna. Casi come Milano, Napoli e Roma mostrano come la mancata vigilanza dei comuni possa esporli a risarcimenti importanti, anche decine di migliaia di euro, per danni legati sia alla salute sia alla qualità della vita. Le sentenze più recenti hanno riconosciuto il diritto al risarcimento non solo per la perdita di valore degli immobili, ma anche per danni non patrimoniali, come stress, insonnia e disagio relazionale. Secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità, il limite notturno raccomandato è di 40 decibel, ma spesso viene ampiamente superato. Se questo tema ti interessa, lascia un mi piace per aiutarci a portare altri contenuti utili e condividi la tua esperienza con un commento. Per tutelarti, raccogli prove sul rumore e sulla salute. Invia una richiesta all'amministrazione e se non ottieni risposta, rivolgiti al giudice. I comuni hanno il dovere di agire con controlli e interventi. Altrimenti rischiano di dover risarcire ogni residente per ogni notte in cui viene superata la soglia di tollerabilità. Guarda gli altri video del canale Business Online e clicca sulla campanella per non perdere nessun aggiornamento utile per difendere i tuoi diritti.